Oh no, dove è Ludo? Sta qua, sta qua, sta qua Mi dono Fra, fra sto proteggendo, fra Fra sulla fascia Del Piero, che lo passa? L'alza, l'alza, a Pirlo Guarda, a Pirlo è sulla fascia Ebbè, tanto devo ancora abbiarlo Ah, quanti livelli, no Quattro livelli Corri la cazzo laggiù Vola tra lapidi blu A voi che faccio, fratelli? Sono cifra, altre due Eh, la bomba è qui, però Tutte le due BOOM! Zucate, cazzo, sto gioco di merda! Lo sapevo che alla fine facevi la giocata che ci faceva vincere, mi credi? Fratelli, prego, qualcosa di utile Oh sì Fratelli Peccato poco Avevrà abbia mai recuperato, dai A malìa! Fonale! Eh Ho trovato un corpo lì in reattore, ma non ho letteralmente visto nulla Cioè.... Mi pare che sia massato qualcuno ma... Mi pare che sia massato qualcuno ma... Io non so far — Allora... LC mi si è disconnesso davanti quindi va bè, apposto Ma che head! Quante jean lei sembra di fare Ma da lì mi rotolano, guardo Ah da lìììììììììh Ma io sai che non mi qualifico Vai corri, fratellìì ! Oh siamo tutti qua, ci qualificiamo tutti, fratellìììììì ... Il team si qualifica Mamma mia Vado lì, mi sono qualificato, penso No, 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 no Vado lì, ho passato grigio Ma Giampa, io ruoto Devo fare bis, ragazzi Vedete che passano una alla volta, capi? Ancora, un altro Vado lì, io ho tutto il tempo del male Ok, ho finito il round io Non è vero, ragazzi, allora Nella vita reale è un vissuto del cazzo Ragazzi, il sabato sera, prima, scendeva Con il tirapugli Ragazzi, andavano dai cazzotti Ai ragazzini del pomero Ragazzi, è una bruttissima persona, non avete idea Cioè, prima lo facevo, è vero Provavo con il tirapugli, però Mi prendevo ammazzate con le persone per stata Quante volte che ho fatto tarantone Con il tirapugli, lui Non con il tirapugli Che p***o Che p***o Ma la facciamo un'altra? Vale, la facciamo un'altra? Devo fare un po' di incantro Ma tanto Vale, vale Vale Eeeh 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 Gatento Che c'è di tono Non ci vedo Ma che cazzo Ma che cazzo Vieni la pizza Gioca mai a Airstone Dai Allora Airstone Gioca con Murloc Ok, gioca in Murloc Cosa giochi tu pizza? Pizza dai Gira la carta Pizza Pizza non sai giocare Cazzo Rompò tutto Cazzo No, quelli stavano venendo Akali è uscito dalla cosa Io sono meno Akali Io sono meno Akali Prato Prato